Senti, a pezzo del merda! Io vengo da Fiano Romano, capito? Io ti stampo la cigina in faccia! Vieni fuori, c'ho il cric in macchina! Tu lascio vedere io come mi chiamo! Sto strutto! Sto bloccato dai miei coglioni! Capito? Senti a te come parli! Io ti ammazzo, capito? Dio della migliorata! Come mi chiamo!